ripenso ai tuoi occhi, un salto nel tempo, ti vengo a cercare. Vedo il tuo volto riflesso su un raggio di luce che spunta nel mare, e poi sento scrote ed arriva fino all'anca, minchia, non posso farci niente, il dottore me l'aveva detto, signor Fasaverla, stia vicino a un gabinetto, minchia, mi trovo imbottigliato in mezzo al traffico infernale, non c'è via d'uscita, ma guardo un po' troppo, che sfiga, minchia, ringrazio il mio ciombar, dritto alla cassa, scusi signorina, la toilette, in fondo sulla destra, poi sulla sinistra, minchia, ringrazio a Dio, arrivato alla meta più ambita in questo giorno fortunato, busso alla porta. Minchia, non so più cosa fare, sono freddo, esco, sono davanti al tribunale, finalmente tiro giù i calzoni e finalmente calda calda l'ho sfornata, l'ho sfornata. Minchia, il vigile ingazzato con aria minacciosa mi dice: ma lei che cosa fa? Minchia, ho cercato di spiegare il mio malessere illegale e mentre intorno ancora un altro peto, lui mi dice: favorisca i documenti, prego. Minchia, arriva la mattuglia, sirene spiegate, mi prendono, mi bloccano, mi arrestano, mi accusano di antioscenio in luogo pubblico, ricomincia il mal di pancia. Minchia, ho chiamato pure l'avvocato, sapeste quanto mi è costato dover dimostrare con fermezza la mia non colpevolezza. Minchia, un consiglio più sincero, ve lo posso dare, fate molta attenzione prima di cacare.